musica papà papà e la pizza? la pizza? per i grandi la pizza che noi grande è normale prendiamo il forno la pizza è grande la pizza è grande non l'avevi che è normale non l'avevi prevede a fare il forno non l'avevi prevede a fare il forno la pizza è grande con lo forno della tua mamma calice della mamma Andrea Andrea, Giuseppe Isi la lovely ma che cosa? Isi la lovely la fondiamo di la lovely la lovely la lovely la lovely la lovely entra nel calzone la calza nel forno la calzone la calzone la calzone la mano il il libro il libro se